Ciao ragazzi, buongiorno a tutti e benvenuti sul mio canale Cantare in Libertà. Buona domenica a tutti e vediamo se Stefania, con i suoi amichetti, ci ha preparato qualche canzoncina anche oggi. Andiamo a vedere. Ciao a tutti e ciao Mario, buona domenica. Ciao, oggi siamo qui con il divertente draghetto Dino. Ciao a tutti, ciao. Sì, oggi Dino ha imparato una nuova canzoncina, vero Dino? Sì, oggi ci sono io, perché mi è piaciuta tanto questa canzoncina. Davvero, che canzoncina è? Si chiama Ci vuole un fiore. Ah, la conosco, è bellissima. Va bene Dino, allora se sei pronto puoi iniziare. Vuoi iniziare fino a tu e io continuo? Non ti senti sicuro? No. Va bene, dai, inizio io e poi tu continui, ok? Ok. Le cose di ogni giorno raccontano segreti a chi le sa guardare ed ascoltare. Per fare un tavolo ci vuole il legno, per fare il legno, ci vuole l'albero, per fare l'albero, ci vuole il seme, per fare il seme. Ci vuole il frutto, per fare il frutto, ci vuole il fiore. Ci vuole il fiore, ci vuole il fiore, per fare tutto, ci vuole il fiore. Per fare il fiore, ci vuole il ravo, per fare il ravo. Ci vuole l'albero, ci vuole l'albero, ci vuole il bosco, per fare il bosco, ci vuole il monte, per fare il monte. Ci vuole la terra, per fare la terra, ci vuole il fiore. Ci vuole il fiore, per fare tutto, ci vuole il fiore. Ah, bravissimo! Bravo Dino! E' bella questa canzoncina, io la conoscevo già. Ti piace? Sì, mi piacerà sicuramente anche a tutti i bimbi che ci guardano. Sono contento! Anche io! Al prossimo appuntamento! Ciao a tutti! Buona domenica! Ciao Mario! Ciao! Ciao Stefania, ciao Draghetto Dino! Bambini, spero che questa canzone vi sia piaciuta e noi ci vediamo domenica prossima. Ciao ciao!